Ciao amici accordiani, Overjoy di Stevie Wonder, riportato sulla chitarra. Vi faccio vedere i tre, anzi quattro elementi principali, l'intro, strofa e i ritornelli, perché alla fine il secondo modula e cambia un attimino. Partiamo dall'intro. Do diesis sesta. Do sette. Sì, credo settima più. E poi vabbè, si bemolle. Funziona. Non uso plettro, anche stavolta uso le dita, picchio abbastanza. Faccio vedere la mano destra. Partiamo con la strofa, mi bolle, vi faccio degli accordi e poi vi faccio vedere come la suono, perché così magari è più pratico, più semplice. Mi bemolle, do minore 7, fa minore, si bemolle, poi ancora, mi bemolle, do minore, fa basso la, sol basso si, do maggiore, rialzo sol basso si, do minore, fa, si bemolle, e questa è la nostra strofa con i nomi degli accordi. Adesso vi faccio vedere però come la si suona, ok? Quindi gioco molto sui bassi e sul fatto di ricreare la melodia che mi porti più vicino possibile alla canzone. Quindi sentiamo nel ritornello. Ritornello sol diesis settima, che io faccio così. Mano sempre, ormai il tempo è questo, lo faccio lento. Mi bemolle basso sol, fa diesis minore, si bemolle, do diesis, do settima, si bemolle settima, fa basso la, fa minore, si bemolle e ricomincia l'intro. Poi arriva la strofa, invece l'ultimo ritornello è praticamente uguale a questo. Do 7, si bemolle, fa basso la, sol minore, do 7, re diesis, re 7, do settima più, il sol basso si che abbiamo visto prima, sol minore, do, fa, poi va fa diesis, poi torna indietro fino a mi bemolle, fa minore, si bemolle e poi il nostro mi bemolle. Il tutto chiaramente in questo modo. E poi adesso la facciamo vedere completa. Building my castle of love.
vedacene.